4, 3, 2, 1, vai, sinistra 5 apre, per sinistra vai, in destra 5, per sinistra 5 sfiora, 100, destra 6, lunga lunga, 200, destra vai, va giù, 200, sinistra vai, per destra 6 sfiora e vai, 200, destra vai, 200, dosso destra 6, stacca subito, sinistra 2, gira, 300 al Piri, 200, al cartello blu, sinistra vai, 100, dosso stai in centro, per dosso, 200, stai a sinistra, per stacca destra 5, 50, sinistra 5 entra, lascia, 200, al cartello, sinistra 6, per destra 6, lascia a sinistra, per destra 6, lascia a sinistra, 50, destra 4, 50.